Facciamo il prossimo video di pallone Iniziando con la scenografia di Anthony Gonga Il video potrebbe essere stupendo per quello che facciamo Palleggio! Wow! Volevo fare la tacca lata! Ma non sei riuscito a fare! Straccagnola! Mo ci chiamo una bordata a 180 Straccagnola! Mo ci chiamo una bordata a 180 Straccagnola! Il video che facciamo è sempre bello da vedere Perché palleggio stoppata! Avete visto? Chi è grande come l'agatomo? L'agatomico esplosivo! Nessuno! Palleggio! Wow! Ma dove scappi pallone? Non lo sai che oggi sei fuori luna? Palleggio! Stoppata! Siete visto? Anche se non mi è venuta abbastanza bene Diciamo La scuola del palleggio Partiamo Ah no! Ci vuole Forza Fisica e mentalità Per fare il video di pallone E per fare che il modo di video di pallone Vengano stupendi per quello che facciamo Allora Prima cosa Impara a fare più di un palleggio E' la cosa più importante Palleggio Palleggio So benissimo Che il video di pallone Venga eliminato Facciamo La stefanoare Facciamo una cosa divertente Il pallone Tocca sotto il muretto Palleggio esecutivo Sono le cose più importanti della vita Wow! Il pallone E' zumpato Sulla Cosa Della costruzione Del fantastico Pulo! Avete visto che ho fatto Tre palleggi E' una sdoppata Anche se hai giro di pallone Tale volte Lo potete anche classificare Un video Straordinario Per la generica Evolutiva Naziotica Del palleggio Anche se Detesto I criminali Quelli che vanno rubando Nella casa della gente Sono Gli esseri Più schifosi della terra Anche se il video Di pallone Alcune volte Lo chiamo Efficiente Per quello che faccio Nel video Fa divertire Vero? Anche se Pensate che non basta Un solo palleggio Per accontentarsi Ne bastano almeno Guardate quanti palleggi Fa In donigonga In donigonga Però Non mi sono riusciti Ma perché oggi Il pallone porta fortuna E sfortuna Ma pure perché Mi sento male colazione Visto? Chi Saprebbe fare Una cosa straordinaria Nessuno Tacca nata No Volevo fare Una tacca nata Però Volevo scombinare Mezzo mondo No Guarda là Una tacca nata Riuscirò a fare Quello che devo fare? No Stavolta si Per volte pure no Forse si Forse Tacca nata Guarda là Ma quando ci manca A colpire Quella cosa di merda Ti faccio vedere io Ma ne dirò una E colpisco qualcosa No Non ci sono riuscito Hai ruolo Ma ora ci riesco Ma guarda là Hai ruolo Sì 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 Ho finito Caspitarò Caspitarò Ho fatto un volo enorme Ho fatto un volo enorme